the hand. By the hand, hand. Take me by the hand. Pretty mama, gonna dance with your daddy all night long. I'd like to hear some funky Dixieland. Pretty mama, come and take me by the hand. By the hand, hand. Take me by the hand. Pretty mama, come and dance with your daddy with you all night long. I'd like to hear some funky Dixieland. Pretty mama, come and take me by the hand. By the hand, hand. Take me by the hand. Pretty mama, come and dance with your daddy all night long. I'd like to hear some funky Dixieland. Pretty mama, come and take me by the hand. Beh ragazzi, quelli che una volta erano vizi adesso sono abitudini, diceva l'album dei Doobie Brothers, What Were Once Vices Are Now Habits, e proprio da quest'album è stato tratto Blackwater, questo pezzo che parla di New Orleans, di tutti i suoi vizi. Era il lato B di Another Park, Another Sunday, un pezzo su cui nessuno avrebbe scommesso perché, sai, un pezzo acustico con queste voci a cappella, non proprio un pezzo rock, invece diventò la loro prima numero uno anche grazie agli automobilisti di questa città chiamata Roanoke in Virginia, città che non c'entra proprio niente con dove nascono i Doobie Brothers, ma che ha una strada chiamata proprio Blackwater. Quindi gli automobilisti negli anni 70 chiamavano le radio, dicevano: senti, mettimi Blackwater, tanto sto qua bloccato nel traffico, mi devo fare mezz'ora. E quindi hanno chiesto così tante volte questa canzone che è diventata un successo regionale in Virginia, quindi da lì poi è successo nazionale per i Doobie Brothers, e il loro primo numero uno è stato proprio questa Blackwater. Incredibile a volte le storie che si nascondono dietro queste canzoni, insomma è sempre divertente sapere queste storielle del rock and roll. Qualcuno dice qua basta parlare male del grunge, sennò a un certo punto Kurt Cobain verrà di notte e vi tirerà le coperte. Ah, sì. Addirittura? Beh, speriamo di no, insomma. C'ho già i gatti che mi tirano le coperte. Poi troppo, troppi. Quanta gente dentro casa. Andiamo avanti, sempre America, con un'altra band di queste che abbiamo già visto qui a Rock and Roll Jungle. Una delle mie band preferite di tutti i tempi. Prendono il nome dalla ferrovia che passava nella loro città di Flint, la Grand Trunk Railroad. E loro sono proprio i Grand Funk Railroad, che nel 72 con questo album Phoenix, la Fenice che risorge dalle proprie ceneri, diventavano un quartetto invece di un terzetto con il loro suono più duro, più garage. Qui era un suono un po' più funky, più morbido, con Craig Frost all'organo. E in questo album molto bello si nasconde proprio una piccola perla acquosa, in questo caso ancora pioggia, che si intitola Rain Keeps Falling. L'etichetta è la Capitol e loro sono i grandissimi, incommensurabili Grand Funk Railroad. Vai col rock and roll funk, we're an American band. Vai Max. I remember the night so well. The rain was falling, but I just couldn't tell if it was you that was calling to my lovesick brain. But the rain kept falling on my windowpane.
Well, I guess I'm the loser, but it just don't seem fair. I've lost all my life, so tell me why. And the rain still falling on my window pane. The rain is falling on my window pane. The rain keeps falling on my window pane. Did you know the rain keeps falling on my window pane? The rain keeps falling on my window pane. Benissimo, Grand Funk Railroad. Qui si chiamavano solo Grand Funk, ma poi sarebbero tornati con il Railroad. E andiamo avanti con la nostra puntata acquosa. Qui qualcun altro dice: non offendete solo il grunge, offendete anche il progressive estremo. Ma io non ho problemi, offendo il progressive estremo. Una musica inascoltabile per Pipparoli. Che è sto progressive cerebralisti estremo? Che cos'è? E sono queste cose che ascolta la gente che si vuole sentire intelligente, capito? Che si vergogna di essere un primate come noi del rock and roll e vuole ascoltare queste cose. Progressive? Cioè, diciamo che la musica progressive iniziata negli anni 70 ha avuto poi delle estensioni, ormai si arriva a fare cose assurde tipo musica. C'è quelle di Peter Gabriel. Ma anche peggio, ma Peter Gabriel a confronto è pop, cose tipo i 15-18esimi, tempi dispari, cose assurde che io neanche so e non voglio sapere. No. Non sia mai. E andiamo avanti, ragazzi. Sempre sì, negli Stati Uniti, con una delle più grandi band della storia del rock and roll, i Creedence Clearwater Revival. Siamo arrivati a tanto. Fantastici. Benissimo, John Fogerty e compagni, qui all'apice della loro carriera nel 1970, ben due canzoni famosissime loro sulla pioggia. E in questo caso ascolteremo Who'll Stop the Rain e l'altra era Have You Ever Seen the Rain, no? Famose canzoni. In questo caso ho scelto di ascoltare Who'll Stop the Rain, un pezzo che ha varie chiavi di lettura. Chi ci ha visto, un po' una critica al sistema, come ci ricordava qui dall'altra parte dell'acquario, come dici tu Max, il nostro Alberto, ci ricordavano, sì, Alberto, che forse questa rain, questa pioggia è proprio il sistema americano, il sistema politico americano, quindi chi lo fermerà mai? Erano gli anni della protesta. E chi invece ci ha visto un po' anche un citare Woodstock, ricordiamo che i Creedence Clearwater Revival suonarono a Woodstock, queste immagini di ragazzi sotto la pioggia che cercano di scaldarsi tra di loro. Chi invece ci ha visto una critica alla guerra in Vietnam che ancora imperversava nel 1970 e quindi la pioggia potrebbe essere anche una pioggia di bombe, come dire, una guerra continua che loro vedevano come una minaccia alla gioventù statunitense dell'epoca. Comunque, quello che sia sia, l'album è Cosmos Factory e lato B di Traveling Band, in realtà non un lato B ma era un doppio lato A, perché due pezzi incredibili. Bruce Springsteen la suona spesso dal vivo e anche altri grandissimi artisti americani. Comunque è un classicone, è il pezzo più sulla pioggia per eccellenza. Chi fermerà la pioggia anche qui a Roma? Speriamo che qualcuno la fermi, perché non se ne può più. Io sono meteoropatico, non ce la faccio più. Who'll Stop the Rain, Creedence Clearwater Revival.
sempre attenti i nostri ascoltatori, tra i quali uno dei più affezionati, Cristiano, proprio mi ricorda, dice sì, è vero, Bruce Springsteen la fa spesso dal vivo, soprattutto quando inizia a piovere, come fu a Firenze in quella notte. Siete fracicati. Mamma mia, è stata una cosa incredibile, mai presa così tanta acqua in vita mia, 3 ore sotto il diluvio universale, c'avevo una busta in testa, ci sono delle foto, veramente sembra una cosa di deportati. Non saprei, però vabbè, insomma è stata comunque un'esperienza bellissima, una canzone insomma un po' luogo comune che vari gruppi fanno dal vivo quando inizia a piovere, come per dire dai, fai smettere di piovere. È ancora America, con un personaggio che in qualche modo ha a che fare anche con i Creedence, con questo roots rock americano. Lui era uno dei leader della band che abbiamo ascoltato nella puntata scorsa sul fuoco, ma qui nella sua versione solista nel 1980 dal suo album American Song, con questo pezzo scritto da Tom Schuller e Kate Stegall intitolato Hurricane, che io ho scoperto nella versione degli Band of Heathens, questa band texana che ho anche visto dal vivo in Texas. Dopodiché a ritroso ho scoperto che la suonava anche Levon Helm in questo incredibile, bellissimo album American Song del 1980. La canzone parla proprio del rischio di un'alluvione che possa spazzare via, un uragano di acqua che possa spazzare via New Orleans. E addirittura c'è questo tizio che viene da Chicago e dice: ragazzi, dovete alzare qua i bordi del fiume perché potrebbe allagare. E quello dice: io sono nato qui, ho visto 1000 alluvioni, non può succedere. E quindi tornate un po' in Illinois, da dove sei venuto, noi non abbiamo paura di questi uragani che vengono ogni primavera a spazzare il nostro territorio del sud. Ed è Levon Helm, il grandissimo, alla voce e alla batteria, un modo di suonare veramente grandioso, con Hurricane 1980 su etichetta MCA by Max. Takes a lot of water to wash away New Orleans.